full position lapis blooper della subaro b r z presa malissimo ma sono stato fortunato non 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 bisogna tenerla sempre su di giri si, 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 si Grazie a tutti. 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 Si è fatto sotto lo spagnolo. La gara comunque è tra noi due. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sarà l'ultimo giro al cardiopalma. Mi ha preso l'interno. Grazie a tutti. Però penalizzato. Invece no. Grazie a tutti. Pari perché si vince. Però dovevo essere penalizzato. E ho vinto anche con la lapis blu. Forse è anche mio il giro veloce. con il giro veloce. Grazie a tutti.